L'arte in natura. Il passato e il futuro. Cemento e legno. Ieri e domani in un unico sguardo. La natura. La luce. Il calore. La forza dell'uomo. Il flusso del tempo. Fermo in un istante che lo rende eterno. Fusion Art. Yesterday and Tomorrow. Rendiamo ripetibile ciò che è unico in natura, rispettandone l'essenza.